Giuseppe Ciao Giuseppe Allora adesso ecco il tuo microfono Sanificato come ogni volta Allora Giuseppe quanti anni hai? Da dove avvieni? Allora ho 17 anni Il 29 luglio farò 18 anni Per fortuna Così ti possono mettere in prigione Sei punibile dal 29 luglio Io faccio Provengo da Gravini in Puglia In provincia di Bari Dove c'è questa pizza meravigliosa Certo Avanti La mia musica mi fa stare bene Il mio idolo è Lucio Dalla E che cosa ci canti? Un brano di? La sera dei miracoli Giuseppe Pizzillo E' la sera dei Mirano Fai attenzione Qualcun dei vicoli di Roma Con la bocca fa pezzi una canzone E' la sera dei cani che parlano tra di loro Della luna che sta per cadere E la gente corre nelle piazze Per andare a vedere Questa sera così dolce Che si potrebbe bere Da passare i centomila in uno stadio Una sera così strana e profonda Che lo dice anche la radio Anzi la manda in onda Tanto nera da sporcare le lezzuola E' l'ora dei Mirani che mi confonde Mi sembra di sentire il rumore di una nave Sulle onde Si muove la città Con le piazze e giardini La gente nei bar Galleggia se ne va Anche se sta corrente camminerà Ma questa sera ancora Le tue vene sulle case sono mille lezioni Ci sono anche i delinquenti Non bisogna aver paura Ma stare un po' cattenti A due e due gli innamorati Sciolgono le vele come pirati E in mezzo a questo mare Cercherò di scoprire Qual è l'estellasse Perché mi perdere Se dovessi capire Che stanotte non ci sei Non ci sei Che stanotte non ci sei Che stanotte non ci sei Grazie.